La prima volta che io sposassi Volete sapere come passavano le serate prima che io sposassi? Questo è il discorso, no? Le serate prima che io sposavo io andavo in giro per Roma a spazio con un fidanzato e io andavo fuori a cena una volta al giro, una volta la bella passeggiata finché sono rimasta pregata e sono rimasta incinta A quel punto non ti ho sposato non ti ho capito non ti ho capito non ti ho capito non ti ho capito non ti ho capito